L'osservazione vi leggerà i rapporti tra toponimia salda e toponimia iberica. Alcuni toponimi e basi toponimiche sono sicuramente noti ai bovignisti, altri forse non sono in misura minore e vale la pena forse accennarli anche in vista di successivi approfondimenti. In questa sede, considerato anche il proprio tempo a disposizione, ci metteremo più che altro ad accennare gli argomenti in vista eventualmente della pubblicazione dei contributi sugli atti del convegno.